E' un aereo, che puo' esso? Non è un aereo, siamo fatti troppo chiasso, ci spavano Vai, così mi piace, troppo chiasso Fra, secondo te è un aereo o non vede là? Io sto registrando Ciao Ciao Ma tu hai mai visto l'aereo a quella vuota? Ma che cazzo c'è? Ma si è mai visto l'aereo a quella vuota tu? Scusa Alfredo Ma non faccio il tempo Scusa, posso dire una cosa Tu guarda tutti l'aereo di stasera Ti faccio l'ambeggiuto qua Io lo sto prende? E chi si è scontato da appicciare l'ambeggiata? Secondo te? Così arresta Ma guarda che velocissimo Lo vedi l'aereo? Eccolo, guarda l'aereo Guardalo Guardalo Ho visto con l'appicci l'aereo? C'è mancato un po' di picchino e non sono bruciato Guarda là No, qua giù sta l'aereo Guarda là Non è l'aereo No, io lo sto a registrare Scendi Guarda Guarda la differenza di velocità Guarda la differenza di velocità Qua c'è l'aereo Mamma io lo sto prendendo sulla telecamera Guarda Questa è un bel paracolo di scendente Non è? Non è un'azienda Guarda la differenza di velocità Guarda la differenza di velocità Ma dove sei pazziato da vedere? Porco giuda Guarda la potenza di soli Si Guarda la parola La branca La branca La branca C'è anche una cosa strana Guarda che surely Stiamo a stare Nonضi La pica Alfred Scendente Dopo la parola Con una fai Vabbè comunque pure io non ho mai visto l'aereo Non è normale, non è una cosa normale Guardate questo video che... Lo sto registrando Guarda là, si sta scomparire Si è scomparire? Ma perché? Guarda che è una luce forte Si, hai visto? È una luce morta Ha scappato? Si è andato L'ho perso, si è andato Ma non mi dici che ne...